Ciao ragazzi, io sono Riccardo, bentornati nel mio canale YouTube. Oggi vi farò conoscere un'altra chiave dinamometrica della Vanpo. Questa va da 10 fino a 110 Nm. La trovate su Amazon e oggi, mentre sto registrando, quindi venerdì 20 maggio 2022, c'è anche un'offerta lampo, quindi se riesco a pubblicarla in tempo prima che l'offerta scada, andate a dare un'occhiata, ma cercherò di farmi dare anche un codice di sconto. Ma torniamo a noi. Questa chiave dinamometrica appunto è della Vanpo. Io già avevo fatto conoscere altre chiavi dinamometriche di questa azienda, sia digitale che con una scala di misura differente. Avete visto che sono molto precise, infatti dichiarano il 3% come margine di errore. Voi direte ma il 3% è tantissimo. USAG dichiara addirittura il 4% e Beta dichiara pure il 3%. Adesso la proveremo, vedremo come funziona. Ho inventato un sistema per vedere se la coppia impostata effettivamente è giusta, quindi adesso vedrete qual è la ho inventato, che secondo me è molto interessante. Ha un innesto quadro da 3/8 di pollice, è un sistema semplicissimo per impostare la coppia, quindi basterà far arretrare questo anellino che con una molla poi torna nella sua posizione, basta girarlo, quindi una volta impostata la coppia lasceremo e sarà perfettamente impostata come serve a noi. Allora adesso però farò un'inquadratura più dettagliata, questa era solo un'introduzione, non mi soffermerò tantissimo sui vari dettagli perché già vi ho recensito l'altra, ma vi lascerò il link per andare a vedere anche l'altra recensione. Pensate, mi piacciono così tanto queste chiavi dinamometriche della Vanpo che ne ho acquistata una, questa me l'ha inviata l'azienda, l'altra me l'ha inviata pure l'azienda, me ne serviva una più piccola per la Vespa e per la bici e ho acquistato una chiave dinamometrica più piccola con la quale mi trovo benissimo e poi ve la farò vedere. Se vi interessa fatemi sapere, lasciatemi un commento giù se volete vedere anche l'altra chiave più piccola, ma adesso concentriamoci su questa. Iniziamo. E allora ragazzi, viene venduta all'interno di una custodia rigida avvolta da questo cartone sul quale troviamo delle illustrazioni e le informazioni più importanti, quindi la scala da 10 fino a 110 Nm, il modello quindi VP005 e come vi dicevo poco fa la precisione circa 3% più o meno. Allora guardiamo pure quello che troviamo all'interno della confezione. Troviamo una prolunga che è sempre da 3/8 di pollice, quindi femmina maschio per poter arrivare più in profondità. Questo adattatore che converte la misura da 3/8 fino a mezzo pollice e questo invece che la converte fino ad 1/4 di pollice. Effettivamente una chiave dinamometrica che arriva a massimo a 110 Nm può essere utilizzata anche con bussole piccole. In realtà le chiavi dinamometriche la parte centrale diciamo è quella più precisa e adesso vedremo proprio questa precisione. Viene accompagnata anche da una certificazione che attesta appunto che la chiave è stata certificata e che rispetta le tolleranze in modo corretto. Tutte le incisioni sono fatte molto bene, non ci sono sbavature, anche su questo si vede l'accuratezza nei dettagli e per poterla impostare, come ho detto poco fa, basta arretrare questo anellino, ruotare, dopodiché rilasciare per impostare la misura. Guardate, se io lo metto però in modalità intermedia, girandolo poi scatta e va ad incastrarsi nel modo corretto e poi non si muove più, è ben salda. Nella parte frontale abbiamo il selettore per regolare il senso di rotazione, quindi in senso orario e in senso antiorario, e questo invece è l'innesto che vi ho detto poco fa da 3/8. Per poter inserire una bussola, in questo caso utilizziamo semplicemente il convertitore, basterà premere, avremo questa sferetta che rientra nel suo alloggiamento, adesso è nuova quindi bisogna spingerla, e ci permette di inserire la bussola che rimane poi al suo interno. Per poterla estrarre basterà premere nuovamente, contemporaneamente fuoriesce anche questo piolino che spinge nella parte interna, quindi ci aiuta ancora di più a rimuoverla. Adesso però sto fremendo per farvi vedere la sua precisione, quindi non sarà una recensione lunghissima, semplicemente vi dimostrerò come questa chiave dinamometrica rispetta con le tolleranze dichiarate le impostazioni che diamo tramite questa ghiera. Quindi spostiamoci e facciamo la prova. E allora ragazzi, l'accrocco che mi sono inventato è quello di utilizzare la chiave dinamometrica digitale, sempre della stessa azienda, Vanpo, che già vi ho fatto conoscere e per la quale vi lascerò anche il link nel primo commento e nella descrizione. Allora, ho verificato, ho fatto diverse prove, vi ho dimostrato che questa chiave dinamometrica digitale è molto precisa, quindi la utilizzeremo in un modo particolare. Non so se esiste già questo metodo per misurare la coppia di una chiave dinamometrica, ma io ho provato e funziona molto bene. Quindi l'accendo, imposto la chiave dinamometrica ad un serraggio a piacere. Intanto scusatemi ma ho il display rivolto verso l'altra parte quindi non vedo bene come inquadro, ma spero che vada bene. Allora giriamo 40 Nm, spero che si veda. Adesso la inserisco all'interno della chiave dinamometrica, sì ma devo utilizzare però il convertitore altrimenti non riesco. Ok,
e adesso provo a stringere questo. Adesso cosa accadrà? Quando io avviterò, ovviamente questa chiave dinamometrica leggerà la coppia che io do e quando scatterà mi fermerò, quindi leggeremo la coppia massima che è stata data durante la rotazione. Vediamo, spero che si veda. Ok ragazzi, siamo fermati a 40 Nm. Io avevo impostato 40 Nm, quindi la coppia, la lettura è perfetta. Adesso proviamo a cambiare livello di coppia, quindi mettiamolo, facciamo 70. Allora, così siamo a 65, abbiamo detto 70. Ok, adesso siamo a 70 Nm. Ragazzi, ditemi che si vede. 70 Nm. Ok, vediamo quanto ci riporta con la lettura in questo modo. (68,3). Quindi siamo entro i margini, secondo me va bene. Poi bisogna fare il calcolo con le percentuali per vedere se 68 rispetto a 70 lo scarto è del 3%, ma proviamo adesso una misura intermedia, senza virgole ma intermedia, quindi 85 Nm. Scusatemi ma con l'ombra non riesco a vedere bene e poi voglio che vediate anche voi. Allora 85 Nm, va bene, facciamo anche questa prova. (83 Nm), 82,9. E siccome le chiavi dinamometriche sono più precise nella parte centrale della loro scala, allora impostiamolo a 55, quindi una via di mezzo perfetta fra 10 e 110. Vediamo in questo caso, vediamo quanto risulta. 56,4 ragazzi, per me va bene. Che altra prova facciamo? Proviamo al minimo, a questo punto proviamo anche a 10 Nm, vediamo quanto ci dà. Dopo aver provato la via di mezzo proviamo anche il minimo e il massimo. Ok, ha scattato a 9,8 ragazzi. Ok, 9,6, avevo visto male. Quindi 9,6, impostando 10 ci può stare. A questo punto proviamo il massimo, mettiamola a 110 e vediamo se anche in questo caso va bene. Se va bene con 110, ragazzi, diciamo che ha superato praticamente tutte le prove. Ok, impostato 110, quindi coppia massima. Vediamo, non sarà facilissimo ovviamente, ma proviamoci. Ah, 107,6. Dai, anche questa può andare. Bene ragazzi, quindi cosa dire della chiave dinamometrica della Vanpo che va da 10 fino a 110 Nm? Secondo me va bene, secondo me funziona perfettamente perché dichiara uno scarto, come d'altra parte USAG, Beta e tutti gli altri marchi, di un errore di circa il 3%, addirittura come vi ho detto USAG 4%. Io non ho fatto i calcoli, non so se eravamo entro il 3 e il 4%, sinceramente, ma eravamo molto vicini. Quindi per cosa è indicata questo tipo di chiave dinamometrica? Per tutti quei lavori che non richiedono precisione estrema. Certo, un meccanico che deve andare a stringere i dati di una testata che devono avere tutti perfettamente la stessa coppia, che ci sono delle guarnizioni che stringendo un po' di più possono rompersi, o degli o-ring, insomma delle viti delicate, oppure che siano montati su superfici delicati che possono rompersi a sua volta. In quel caso allora ci vuole precisione estrema, ci vogliono delle chiavi molto più precise, ci vuole gente che sappia usarlo in modo corretto, eccetera. Ma per un utilizzo normale, una chiave dinamometrica, se voi per esempio dovete utilizzarla sulla bicicletta, dovete utilizzarla sulla moto, sull'auto, nel laboratorio, eccetera, con questa coppia di serraggio, con questa precisione, secondo me va benissimo. Io vi lascerò il link, spero di lasciarvi anche un codice di sconto
E cosa dirvi? Spero soprattutto che questo video vi sia piaciuto. È stato un video semplicissimo, come vedete non ho fatto prove estreme, non ho fatto chissà che cosa. Mi sono limitato con una chiave che già conosco, questa digitale, e che so che sia precisa perché l'ho provata con chiavi dinamometriche molto più costose e rispetta perfettamente la coppia, e abbiamo verificato che anche questa la rispetta. Quindi non mi rimane che ringraziarvi di aver visto questo video fino in fondo. Vi invito ad iscrivervi al mio canale, mettere mi piace a questo video, sempre se vi è piaciuto e lo avete ritenuto utile, cliccate sulla campanella qua giù per attivare le notifiche e ci vediamo a tutti i miei prossimi caricamenti. Ciao da Riccardo e a presto!